Il lascito di Duffy Mi hai spaventato a morte Esattamente so di cui volevo parlarti Aver rischiato di strozzarmi con quella pizza Mi ha fatto riflettere su un po' di cosette In particolare sulle disposizioni Nell'eventualità di un mio Trapasso Cosa? Riposerò in una corvette Con tantissimo yogurt per l'aldilà Quattro cavalli a trainar la corvette Face in modo che Tina sia lì accanto a me Scusa, e se lei non è morta? E tu improvvisa! Con il diamond in casa piangrete perché Il signor degli anelli già prega per me Non voglio fiori ma carne cruda Chiama un pirata a ballare per strada Cos'è per tre lunghi anni Eccellenza Pensa che bello Riunir noi tre Duffy, Da Vinci e Socrate Dobbiamo parlare ancora del tuo funerale? Sì Tutti potranno andare al mio liceo Per fargli scultori, cheerleader o spie Oppure un ninja che indosserà Un kimono nero del maestro Doc Ci sarà una mia statua alle 50 yard E una gran targa d'oro mi celebrerà Sotto la singe o su una piramide Ma con un convegno per sendere su E per tre lunghi anni festa sarà Il funky dance, il tifoto volontà L'attrezza di foco tutta la città È un dono per voi, la mia erenità È un dono per voi, la mia erenità Allora, che cosa ne dici? Perché aspettare? Che stai facendo? Non ora! Nel futuro! Nel futuro lontano lontano!